Cercatelo! Guarda questa mia ciascola! Caggivolo nuovo! Blu! La è alta! Questa non è proprio adatta a questa amica! Ancora ragazzi! Io devo chiamare B per il mio! Io lo faccio per farvi vedere! Io lo faccio per farvi vedere! Guardate! Questo non lo faccio! Sono benissimo! Corina per il mio! Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Bent vado per oggi! un video di questo, vi iscrivetevi al canale e vi iscrivetevi al canale e vi iscrivetevi a like ho avuto un video di quello bello, guardate la mia ciocca ho fatto pure una ciocca oggi ragazzi c'è sempre caldo è uscita primavera non c'è nessuno mi approfittavo di fare un bel video vorrei farvi vedere una cosa perché c'è uno simolo nuovo blu, verde e rosso andiamo ragazzi ora faccio la bici perché nell'erba è alta questa non è proprio adatta questa bici ok ragazzi scusa ancora ragazzi io volevo chiamare viperini ok viperini andiamo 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 che bello guardate tutti i giochi oggi c'è un bel sole avete visto quel video dello slime e oggi faccio lo slime il secondo slime bellissimo andatelo a vedere ragazzi vado più veloce vado vado ciao ragazzi ok ragazzi ora andiamo qui questi sono i semplici giochi da bambini piccoli ma io lo faccio per far ridere tutti i giochi scrivete su tutti i commenti se vi piace questo bel parchetto c'è pacco un trombonaggio entro oh che bello vado sul cavallino questo mamma mia ok ragazzi siamo qui guardate qui è rotta mi morì guardate come potete fare questo la copri ora uno tre due uno poi andiamo qui guardate è meglio fare questo guardate fate questo questo è il mio preferito ho fatto tanto tempo ok viperini mi sono ricordata iscrivetevi al canale ci fate il coperino ve l'ho appena detto lasciate un like e notte il video è bellissimo sapete fare questo ora facciamo ancora l'ultimo ora vi faccio vedere lo scivolo nuovo aspettate eccolo guardate lo scivolo è proprio un primavere pieno di fiori vi faccio vedere venite ci sono delle margherite cioè pure quelle ciolle tipo queste ma ragazzi sapete che il mio colore preferito è ciollo come il mio copriano è pieno di ciollo ma volevo farvi vedere questo ciollo ma non è che mi piace margherite è bianca e ciolla bellissima l'erba tutta piena faccio un ciretto faccio un ciretto venite bellissimo velocissimo non l'ho aggiunto dai il 2023 ora corriamo un po' ragazzi aiuto aiuto aiutatemi a